E solo la terza tappa di un percorso lunghissimo, irto di insidie, ma l'avvio sprint dei biancazzurri, due successi in altrettante partite, ha già suscitato un entusiasmo contagioso. Non se l'aspettava nessuno e forse neanche il condottiero Boemo, che tuttavia esige dalla sua squadra ulteriori progressi sul piano del gioco e soprattutto mentale. Sempre per me non è problema atletico, visto che alla fine della partita siamo arrivati bene. Per me è problema mentale. Il discorso è che se noi ogni volta che andiamo in vantaggio poi ci sentiamo già pagati e smettiamo di fare quello che dovremmo fare e poi si paga. Quindi è questione di testa, di cercare di esprimersi per 90 minuti sempre in modo propositivo. Sulla formazione il consueto silenzio catenaccio di Zeman, praticamente un ossimoro per un convinto assertore come lui di un calcio offensivo. Assenti i nazionali Pinzaglio, Capuano, Cone, oltre a Soddimo per noie muscolari, tornano a disposizione Insigne, Verratti e Gessa. Probabile però l'impiego al centro della difesa di Bocchetti in vantaggio su Brosco. A centrocampo quasi certa la conferma del trio Cascione, Nico Togni, davanti il tridente Sansovini, Immobile, Insigne. Nel Modena indisponibili Turan, il nazionale rumeno Petre e l'attaccante brasiliano Fabinho. Bergodi, ex biancazzurro ma anche allievo di Zeman ai tempi della Lazio, si affida al 4-3-1-2. Di Gennaro alle spalle di Greco e di uno tra Bernacci, favorito e Stanco. Infine, precisazione doverosa sulla famigerata controversa cervellotica tessera del tifoso, obbligatoria per il settore ospiti, ma la trasferta è stata definita aperta e quindi sarà accessibile ai tifosi pescaresi che volessero assistere al match in tutti gli altri settori dello stadio Braglia, anche senza tessera ma con il solo documento di riconoscimento, acquistando il tagliando finanche il giorno stesso della partita, ovvero domenica. Insomma, errata corrige di cui ci scusiamo con i nostri ascoltatori rispetto a quanto detto in precedenza. Modena Pescara sarà diretta da Viti di Campobasso.